A me piace tantissimo, di un artista fondamentale per la musica folk. Ah, un'altra cosa che voglio dire, ho scelto questi cantanti qui e questo periodo qui perché quello è stato probabilmente l'apice della musica chitarra e voce o con uno strumento solo, diciamo, quello è stato un periodo in cui la canzone internazionale, fatta anche in questa maniera molto essenziale, ha avuto un grande successo ed ha raggiunto un livello altissimo di rapporto col pubblico. E questo tipo di ritorno del folk e della trasformazione del folk da una cosa, diciamo, per pochi a una cosa di enorme interesse per un grande pubblico è nato fondamentalmente in Inghilterra, cioè anche negli Stati Uniti con gente come Woody Guthrie, però era più politico come genere musicale che si è rilanciato in Inghilterra nella prima parte degli anni 60. E questo artista, col quale inizio un artista di tutti quelli che faccio probabilmente meno conosciuto, si chiama Bertie Ansch. Neil Young recentemente, prima che morisse, l'ha invitato a fare un tournée con lui, descrivendolo al mondo quando era anziano come il Jimi Hendrix della chitarra acustica, ed è effettivamente un chitarrista straordinario, ma non è soltanto che, infatti io faccio una versione tipo per bambini delle elementari di questo brano, per fortuna pochi di voi magari lo conoscono, magari poi mi sbaglio, conoscete tutti però. Bertie Ansch è stato interessante perché lui effettivamente ha iniziato a fare una trasformazione del folk in maniera moderna ed è stato molto importante perché ha dato moltissima ispirazione anche allo stesso Dylan, a Neil Young e a tutti gli artisti, diciamo, di quel periodo, pur rimanendo sempre poco conosciuto, tranne per un periodo in cui ha fatto un gruppo che si chiama Pentangle, che è stato, diciamo, l'all-star dei musicisti folk inglesi che per 2 o 3 anni furono famosi in tutto il mondo. Questa canzone è una canzone in realtà un po' più, diciamo, avanzata, è del 1974. Però è orgogliosamente e in maniera straordinaria scritta come se fosse una canzone del 1700, con uno stile di scrittura, un modo di essere raccontata che è quasi un tornare indietro nel tempo, perché questo artista, come altri artisti, già nella metà degli anni 70, avevano capito che il mondo era cambiato, stava cambiando e che un certo tipo di profondità e di poesia sembrava perdersi. Lui è uno che per tutta la vita ha mantenuto quell'atteggiamento lì, ha continuato a fare musica come l'aveva sempre fatta, in maniera straordinaria, coraggiosa, e sono convinto che le sue opere siano molto durature e molto importanti in futuro da riscoprire come dei grandi libri, dei grandi quadri. Inizio con questo brano. Che si chiama Moonshine, del 74, Bertie Ansch. Chiaro di luna. Ascoltare. Il dolce fogliame che danza allegramente. Vorrei che il vento facesse lo stesso per me. Ma sono qui, radicato come un albero secco, e guardo il giorno e la notte scivolarmi accanto. Un padrone crudele e malvagio ha rubato la mia libertà e mi ha costretto a combattere per lui fino al suo trionfo. Ma ora sono qui, in una cella umida e tetra, e il tempo è la campana di una chiesa. Il chiaro di luna è soffice e limpido in un cielo infinito e nero come la morte. Vorticose stelle luminose lampeggiano sopra di me. Dalle ombre il canto di un gufo notturno è l'eco della mia solitudine. Venga il cervo giù dalla montagna. Venga la civetta da dove dormiva. Venga l'aquila dal suo alto, alto nido. E i salmoni che nuotano dormendo. Venite veloci con la speranza di essere libero. Io sogno acque correnti.
un'aria lieve da respirare piano. Larghi campi dove la motacilla tesse il suo volo ondulato. Giornate di sole in cui i bambini danzano e giocano. E una musica dolce che porti via il mio dolore. Hearken to the sweet lips that fall so merrily. I wish the wind would do the same for me. My rooted ear like a withered tree in mine, and I watch day and night pass me by. Was a cruel and wicked master, stole my freedom and charged me to fight for him, to win him victory. But here am I in this damp and dreary cell, and all I hear of time is the church bell. Moon shines soft and clear from a black dead endless sky, cartwheeling bright stars twinkling down from the shadows, calls the night out. He's echoing my loneliness. The stag from down the mountain, come the owl from where he sleeps, come the eagle from his high nest. To the salmon they swim and they sleep, confess them both to set me free. I dream of water flowing, sweet air to softly breathe, of meadowlands where the wagtail pops and weeps, of sunny day where the children dance and play, and sweet music to drive my grief away.